Oggi le coniche Io non ho mai dormito tanto Vuol dire che proprio mi sono rilassata Fa un po' il blu to cuore Valeria, è il mio antidepressivo Ho la regina della casa o la padrona di casa Clemente dice, non te posso nominare perché hai i chiavi di casa Scusate, voi ce l'avete una miss così per lavare i piatti Brascio Brascio e muovi il piede Brascio e muovi il piede